la stoltezza, l'errore, il peccato, l'avarizia occupano le nostre menti e animano i nostri corpi. E noi alimentiamo i nostri amabili rimorsi, come i mendicanti nutrono i loro pidocchi. I nostri peccati sono continui, i nostri pendimenti sopiti. Vendiamo profumatamente le nostre delazioni e ritorniamo puliti a camminare nel fango, convinti con le poche lacrime di aver cancellato ogni colpa. Sul cuscino del male Satana Trismegisto, che culla lungamente il nostro spirito assopito e il ricco metallo della nostra volontà, viene polverizzato da questo esperto alchimista. È il diavolo che tiene i fili che ci muovono. Nelle cose ripugnanti troviamo fascino. Ogni giorno scendiamo all'inferno di un passo, senza orrore, attraverso le tenebre puzzolenti. Come un povero depravato bacia e morde il seno martoriato di una vecchia baldracca, noi prendiamo a volo un piacere clandestino e lo spremiamo con forza come una vecchia arancia. Zeppi brulicanti come milioni di vermi, nei nostri cervelli gozzoviglia un popolo di demoni. E quando respiriamo, la morte nei nostri polmoni scende fiume invisibile con mute proteste. E se lo stupro, il veleno, il pugnale, il fuoco non hanno ancora decorato con bei ricami la tela banale dei nostri miserabili destini, è perché la nostra indole, ahimè, non è abbastanza audace. Ma tra gli sciacalli, le pantere, le cagne, le scimmie, gli scorpioni, gli avvoltoi, i serpenti, i mostri che guaiscono, urlano, ringhiano, strisciano, nel serraglio infame dei nostri vizi, ce n'è uno più brutto, più cattivo, più vile. Anche se non si sbraccia né schiamazza, ridurrebbe volentieri la terra in macerie e con uno sbadiglio ingoierebbe il mondo. È la noia. L'occhio gonfio di lacrime involontarie sogna patiboli mentre fuma la sua pipa. Tu lo conosci, lettore, questo mostro delicato. Ipocrita lettore, mio simile, mio fratello.